Che cazzo Quindi loro erano sopra una torre radio Ti cecchinavano quindi Ehm si Ce n'era uno sopra e uno sotto E forse c'era anche un terzo che si è andato di vedere Era uno zombie che gli parrava addosso Da questa parte quindi o di là Allora guarda te lo faccio vedere La vedi quella torretta lì? Ehm alle mie R12 Quella con proprio la stazione radio in alto Si dove mi misi una volta Da lì esatto C'era un figlio di puttano sdraiato C'è un giro in particolare Che ti interesserebbe fare? C'è l'ultimo hangar che non ho luttato Ok Qua c'è un 4 perso lo vuoi? Oh si lo metto sulla K Questo lo posso buttare tanto c'è uno in più Che sei? Sei nella spensa di tavare un drago no? Magari se c'è qualcuno si triggera per la porta Cattivissimo Si Ok il robot va verso destra Ora posso uscire Vedete stiamo tornando dove ero io Io ero non dove c'è la La colonna questa qua che gira O quella a sinistra Io ero E a un certo punto ho iniziato a spararmi Da l'unica dell'edificio Accanto Una cosa è certa Se rimette la testa fuori è morto La c'è il mech Comunque mi sa che gli ho fatto un male boia Pensi Mi è arrivato un colpo Hai sentito? Da sinistra ti è arrivato Ho visto Questi ci Madonna puttana Ma c'è com'è? No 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 ce l'ha con quello a cui ho sparato prima Però questi player ci sniperano da fuori Non lo so C'è proprio da Dal bosco Tu dici dal bosco? Si Comunque è di nuovo dentro la casa qui di fronte Ma senti che te lo musica? Ah è perché c'è Carlo Fa baffa il culo Quindi si guarda sta casa davanti Per forza Madonna che vedo desincare più di prima Più di prima Come prima Senza il tè Vedo un morto Eccolo Eccolo Ho visto dove sparano Ok Dove? Uh Eh Eh In mezzo al bosco Difficile da collare Ucciso Bella Bella Ok mi sta sforando il mercolio Chi era? Eh Ganzo Gaizo Comunque l'ho mua shattato Ci vuoi provare ad andare qui in quest'hungar Oh cazzo Quella era una granata zio Quella era una granata zio Sei vivo? Non ti sei fatto niente? Un cazzo Però mi è arrivato Bicchia Ma ti è scoppiata addosso Ho visto Siamo io E te Nessun altro Non so se ho ucciso un tuo compagno Ripeto Possiamo uscire E salvarci la roba vicenda Dammi la risposta Non ce l'ha con me Sei anche con me? Gray controlla dietro Attento Eh no no Te c'hai le gambe dietro Quello se arriva da dietro Dice che mi spara attraverso Cosa va bene? Non credo sia uno che parla con noi Senti che tu a destra? Sì Porco E' stata poco virile come cosa Smocca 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 Smocchiamo Non neanche andiamocene Smocco io Credo che questo sia nell'hangar accanto adesso Ok smocco qua Da me l'altro smocco l'altro smocco Ma vaffanculo che cazzo sto smoccando sta merda Ok smocco l'altro anche Smocco fuori da questa parte Occhio Dove si va? Eh usciamo da dove siamo entrati e dalla finestra e facciamo il giro Per forza Su Succa Via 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 Entriamo di qua Merda Ok non l'ho riaperto C'è un shop e c'è un shop Eh c'è l'altro me Che cazzo Che cazzo ha visto? Non noi No Allora Allora E' accanto a me E' accanto a me E ce n'era uno in fondo Grey Se guardi dalla porta A destra Ci sono delle specie di container E c'era uno in fondo dai container Mi sa Perché stava sparando e guardando lì Il Il Mac Dun cazzo Ah no stava guardando Stava guardando l'uscita C'è il buco sulla rete Sta guardando di là il Mac Quindi c'è qualcuno fuori Che voleva entrare Beh i due hangar Le forze sono aperte Ma Libere C'è uno zombie quello? Perché ce l'hai sull'acca? Lo vedi? Sì Uh che shot Uh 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 Questo è stato bellissimo Bene Cazzo se è stato bello Ci rimane l'ultimo Qui accanto a noi È morto L'ha ucciso il Mac Smoke Smoke è l'ulto Aspetta che smoke è l'ulto Vai Oh sì Aveva lo zaino grande Perché stiamo luttando qua? È già un posto luttato questo C'è un balaclava se lo vuoi Ce l'ho Giù di quella porra No no Te nasconditi Stavo luttando Sì Non so luttare C'è prima a dire Cazzo luttiamo qui Che è già stato luttato E ti metti a luttare Ci spero io In cosa speri tanto? Ormai non c'è più niente da trovare Tra l'invisore notturno C'è uno Guarda l'altra porta Guarda l'altra Sì lo so Sono in due Sto facendo Sto facendo Ne ho fatti due su tre Sono in tre Sono i bastardi che mi sparavano Ne ho fatti due Ne ho fatti due Mi è piaciuta la batosta? Ho fatto anche l'altro No L'ho ucciso Mi devo curare Entra dentro Entra dentro Merda merda Con cosa mi cura? Ok ecco qua Gp1 viene da te Eh cazzo Grey mi sto curando Eh non posso C'è il mech Ma c'è un qualcun altro? No Ok Era lo zombie che stava venendo Sì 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 Cazzo Ne ho uccisi tutti I bastardi che mi sparavano Quanto eravamo Mi hai fatto il raincoat Il resto troppo E prendi E' e se sento subito sopra e devo controllare no c'è uno fuori cazzo ci so uno cazzo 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 volevo fare il coglione, scusa, che non c'è più ma dai... c'ha aperto lui la porta? si, zitta, si l'ha aperta lui è un bastardo sta correndo ogni volta che corre la apre ok provo a luttarlo mi devo curare mi sa aperta chiudi la porta l'ho ucciso chiudo io chiudo io si mi devo curare non so perché c'è il filo ma se ci disconnettiamo saremo dei pezzi di merda puoi andare a letto si mi metto a montare un po' il video mi metto a montare un po' il video mi metto a montare un po' il video